Ci sono volute 8 sedute di Consiglio per approvare la nuova legge quadro in materia di occupazione e mercato del lavoro. Alla fine, pur da posizioni comunque differenziate, tutti i gruppi hanno sottolineato positivamente il confronto svoltosi in aula, che ha consentito di licenziare un provvedimento giudicato dalla maggioranza molto significativo, ma nel quale anche le opposizioni vedono aspetti positivi. Apprezzamento per il lavoro d'aula viene espresso dall'assessore Elena Donazzan. È stato un momento importante perché l'abbiamo condivisa questa legge con un lavoro incessante dell'Aula, ma un lavoro molto serio, dove i pregiudizi ideologici, a parte qualche momento, non hanno avuto titolo. Noi ci auguriamo che questa sia una legge che potrà dare risposte non solamente al momento difficile, contingente, ma soprattutto alla realtà futura del Veneto. Sulla stessa lunghezza d'onda la Presidente della Commissione per le attività produttive, Giuliana Fontanella. All'interno in effetti ci sono effettivamente dei punti che sono stati recepiti da varie forze politiche e credo che questo sia veramente importante in un momento delicato come questo a livello veneto, e più pensieri si raggruppano attorno a un momento di crisi, più si rinsalda la democrazia. Nicola Talmi dei Comunisti Italiani rivendica qualche risultato, ma giudica la legge nel suo complesso insufficiente. L'abbiamo modificata perché abbiamo messo ad esempio questo fondo per anticipare i soldi ai lavoratori in cassa integrazione, che è molto importante, che è stato frutto del nostro lavoro dell'opposizione. Qualcosa abbiamo migliorato, abbiamo ridotto anche un po' i tirocini formativi, però nell'impianto una legge assolutamente insufficiente rispetto alla crisi che viviamo oggi. Più morbida la posizione del Partito Democratico. Il Partito Democratico si è astenuto perché riteniamo che questo strumento sì era dovuto, ma nulla ha a livello di misure concrete rispetto al tema della crisi. È vero che una legge regionale serviva un riordino, però oggi i problemi sono altri. La legge approvata riordina l'intero sistema che si occupa del lavoro e introduce alcune novità, quali l'istituzione del Fondo regionale per il sostegno al reddito e all'occupazione e un fondo di rotazione per le anticipazioni ai lavoratori dei trattamenti di cassa integrazione.